After welcoming the heads of the Roman Curia and other Vatican departments, Pope Francis went to the Paul VI Audience Hall to do the same with Vatican employees. He thanked them for the work they do, which is sometimes hidden, but hidden does not mean that it is insignificant. Il bene cresce senza fare rumore, si moltiplica in modo inaspettato e diffonde profumo della gioia. Non dimenticare questo, il bene cresce senza fare rumore e dà quella pace, quella gioia al cuore che è tanto bella. The Pope was referring to what he called the time of social networks, where it seems that the only things that are valued are the things that make noise. Oggi viviamo in un tempo che a volte appare ossessionato dall'apparire. Tutti cercano di mettere in vetrina se stessi. C'è il tempo del trucco. Tutti si truccano. Non solo la faccia, ma si truccano l'anima, e questo è brutto. E cercano di mettere in vetrina se stessi, apparire, specialmente il cosiddetto social. È un po' come volere dei preziosi bicchieri di cristallo, senza preoccuparsi che il vino sia buono. Ma in famiglia le apparenze e le maschere non contano, in famiglia si sa tutto, o comunque durano poco. Ciò che conta è che non venga a mancare il vino buono dell'amore, della tenerezza, della compassione reciproca. E l'amore, lo sappiamo bene, non fa rumore. At the end of the Mass, Pope Francis spent time with the families present and gifted candy to the children.